Sono, sono di vecchio, adesso ti faccio sentire una bellissima canzone che ho venduto io, Puppeio. Sono, sono di vecchio, sono di vecchio, adesso ti faccio sentire una bellissima canzone che ho venduto io, siccome che questo qua sarebbe un concorso canoro, allora tu devi votare. Hai capito? Se vuoi votare Piripicchio, devi votare uno. Se vuoi votare due, voti Piripicchio. E se invece vuoi votare Piripicchio, devi votare tre. Piripicchio